Veleno di uomo E poi c'è lui Lupo in mezzo al deserto Solo Spiraglio di luce Fonte dove hai potuto bere un'acqua dissetante Anche solo per un istante Lui mistero in persona Così calmo ma tanto tempestoso Da poter spaccare il mondo con un soffio Proprio col soffio che ti ha accarezzata con tanta sicurezza Che ti ha stravolta in un secondo In quell'attimo dove tu ti sei chinata a lui Donandogli la tua passione La tua irrazionalità di donna Che non sai più tenere a te Lui che ti ha schizzato la sua essenza Cretando al mondo come fosse l'ultimo sospiro della sua vita Lui si è mescolato a te come un serpente avvelenato Ora donna Questo veleno non ti uccide più Lui si è mescolato a te come un'acqua dissi Lui si è mescolato a te come un'acqua dissi